Il Fatale Fortunato l'albero che è appena sensitivo è ancor più la dura pietra che nulla sente giacché non vè dolore più grande di quello d'essere vivi né travaglio maggiore di una vita cosciente esistere e nulla sapere esistere senza una sicura meta col terrore d'essere già stati e l'angoscia del futuro e lo spavento certo d'essere morti domani e il soffrire per la vita per l'ombra per tutto quel che ignoriamo e appena si intuisce mentre la carne è alletta coi suoi freschi grappoli e la tomba è in attesa coi suoi funebri rani e non sapere dove andiamo né d'onde veniamo